Prepariamo un gustosissimo sugo di carciofi rosso. Puliamo i carciofi. Li lasciamo riposare per mezz'ora e nel frattempo prepariamo un trito con sedano, carota e cipolla. Soffriggiamo con un po' di olio in una casseruola. Dopo qualche minuto uniamo i carciofi. Dopo 5 minuti sfumiamo con il vino bianco. Uniamo la polpa di pomodoro, sale, pite. E adesso cuociamo mescolando di tanto in tanto per circa 50 minuti aggiungendo un po' di brodo se si asciuga troppo. Il nostro sugo è pronto, aggiungiamo il prezzemolo e poi condiamo la nostra pasta. Grazie.